Se un angelo vestito da bastante dicendomi così meraviglioso, meraviglioso, ma come non ti accorgi di quanto il mondo sia meraviglioso, meraviglioso, perfino il tuo dolore potrà apparire poi meraviglioso, ma guarda intorno a te che doni ti hanno fatto, ti hanno inventato il mare. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Buongiorno dall'ignorantone, da Lello il Rosso l'ignorante. Buongiorno, buongiorno. Sono orgoglioso di essere ignorante. Sì, sì, oggi un po' polemico ma conciso. E mi danno sempre dell'ignorante, e sono ignorante, che fa? Anche gli ignoranti devono campare, no? Anche gli ignoranti. Ecco le 5 sorelle, le nostre 5 sorelle, che l'ignorante ogni tanto si ricorda, l'ignorantone, Lello il Rosso da Barletta. Buongiorno a tutti dall'ignorantone, buongiorno, un buongiorno viene dato da Lello il Rosso, dall'ignorantone, dall'ignorante che non sa dire 2 parole. Ma mi sa tanto che le ho detto 2 parole, 1 e 2, scusa, vabbè, non fa niente, che doni ci hanno dato, che ci hanno fatto, il mare, tu dici non ho niente, l'ignorante c'ha pure il mare, il sole, la luna, la mamma, i fratelli, gli amici, l'amore meraviglioso. Bravo Michele, siamo tutti ignoranti, grande Michele, bravo Michele. La notte era finita e ti sentivo ancora sapore della vita, meraviglioso, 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 meraviglioso. La. Benvenuti nella città della disfida, l'ignorante sa anche leggere, oh, mamma mia, quanti progressi che sta facendo l'ignorantone stamattina. Questa è la scuola d'Azeglio che è chiusa non so da quanti anni, che l'ignorantone vi vuole ricordare che è ancora chiusa. Oggi è sarcasmo tutta la forza, amici miei, purtroppo è così. Annette, buongiorno Annette, dalla Francia, lo sai che io sono ignorante? Lo sai che io sono un ignorantone? Annette, voi non sapete che dietro Lello il Rosso c'è qualcosa di nascosto, che è ignorante, è molto ignorante Lello il Rosso, molto ignorante. Un saluto ai caduti del 12 settembre del 43, ignorantone, tu lo sai che il 12 settembre del 43 sono caduti i nostri concittadini barlettani, nonché netturbini, non spazzini, netturbini e vigili, lo sai tu ignorantone? Ah, io sono l'ignorantone, scusa, mi avevo dimenticato. E allora un buongiorno sarcasmo si dice ignorantone? Che dobbiamo fare qualcosa, perché poi io mi sono scritto qualcosa, mi sono letto qualcosa, però la O con l'H, la A con l'H, non mi riesce, devo chiedere a mia figlia Rosa di insegnarmi, di impararmi meglio, di parlare meglio l'italiano, perché io non so parlare l'italiano. Precisa Barlettelli in Dosien,
indosi che sa barlettare. E che vuole bene Barletta, non come dice il Signor, che non è che ti voglio non me perché mi fai schifo solamente a sentirti. Vabbè dai, lasciamo stare le cose come stanno. Buona giornata a tutti. L'ignorantone va a lavorare, l'ignorantone che porta il pane a casa onestamente, l'ignorantone. Dall'ignorantone a tutti, buongiorno. Auguri a tutti gli amici che si chiamano Cosimo e Damiano. Oggi è San Cosimo e Damiano, auguri di vero cuore. Vi auguro il meglio del meglio come al solito. Barletta e basta. Va bene, ignorantone, non parlo più in barlettano, ok? Va bene? Buongiorno a tutti, ciao!